Vieni, gira a sinistra, gira un po' a sinistra, piano piano Bellissimo, fai il video qua C'è, c'è il video, c'è C'è, c'è, c'è Vai Fede, vai Vai, vai Vai piano piano che si appoggia Grande Fede, vai, vai così Vai, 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 vai Fede, vai, vai Mi compro la banda, mi compro Da questa parte era una merda Porco Dio, bastardo Madaglia